Ciao a tutti, vi presento questa ricetta, pasticcini alle mandorle siciliani. Vi presento la mia dolce mamma e la mia dolce allieva Irene. Ciao! Grazie maestra. Irene, vogliamo presentare questi ingredienti senza sbagliare, avere nessun errore? Va bene, ci provo. Allora, 250 g di farina di mandorla e qui abbiamo le nostre mandorle che trovate sul nostro sito www.sicanisolidaleshop.com. Poi abbiamo 150 g di zucchero a velo, 2 albumi, solo gli albumi delle uova, poi una scorza di limone, lo zucchero quanto basta perché poi vedremo a che cosa servirà, un pizzico di sale e abbiamo una variante particolare, vero maestra Marisa? La variante particolare è la cannella, che è una cosa Ingrediente segreto. Esatto. Non è segreto, è che molto spesso nei dolci siciliani c'è la cannella. E noi glielo vogliamo Dà mettere. un gusto particolare. Esatto. Maestra, adesso che dobbiamo fare? Dobbiamo battere gli albumi. E che cosa ci mettiamo? Glielo metto io, vediamo se sono brava. Un pizzichino? Sì. Di sale. Adesso? Aggiungiamo, No, versiamolo nella ciotola. mettiamo nella ciotola gli albumi. Che sono belli già montati, Non sono montati, sono solo sbattuti. C'è un po' di zumetta, vedete come deve essere. Metti lo zucchero. Stiamo aggiungendo lo zucchero a velo. I famosi 150 grammi. Togliamo bene composto. Adesso è ben amalgamato. E adesso cosa aggiungiamo? La farina di mandorle. Ma adesso. Mentre io mescolo, va bene? Tu aggiungi e io mescolo. Robby, ma il mandorlo che cosa rappresenta? La rinascita. Sì, perché dovete sapere che è il primo albero che fiorisce in primavera e non solo, perché è Adesso legato a questo- Gesù Cristo senza e alla questo risurrezione di Gesù Cristo. E dobbiamo dire una cosa, c'è la nostra Roberta che rinasce come un mandorlo perché quest'anno ha fatto 33 anni, vero Robby? Sì. È la storia del mandorlo. La storia del mandorlo è legata a un mito, il mito di una coppia di innamorati, Acamante e Filide. Acamante era un eroe, il quale doveva andare a combattere a Troia, ma mentre arriva in una terra, si ferma in questa terra dove c'era Filide, i due si innamorano, ma lui deve andare per forza a combattere. Ma intanto che succede? Succede che lì a Troia si sa che ci sono stati tanti morti e quindi Filide è convinta che Acamante sia morto e si lascia morire e la dea per pietà di lei e la trasforma in un mandorlo. Acamante torna e sa della situazione, va a abbracciare l'albero di mandorlo che quando viene abbracciato fa dei fiori rosa e bianchi come sono quelli del mandorlo. Quindi anche la storia del mandorlo è legata alla rinascita, una storia d'amore. Questo. Il nostro profumato limone. Che Molto è? di limone. Sì, che è proprio tipico della nostra terra. E poi il nostro ingrediente segreto, vero Robby? Sì, la cannella. Che facciamo? Impastiamo? Sì. Ma con le mani perché? Perché l'impasto è diventato molto solido. Come vedete si appiccica, diventa un impasto appiccicoso, denso e appiccicoso. Adesso mettiamo l'impasto nella sacca a poche. Ma che sacca a poche deve essere? Deve essere un sacco a poche professionale perché quelli usa e getta non hanno la forza di reggere la durezza dell'impasto. Deve essere una sacca a poche consistente. Guardate Con una come- bercucciascella in modo da fare i biscotti più graziosi possibili. Comunque guardate come si mette la sacca a poche per poterla riempire. Vedete la maestra Marisa ce l'ha insegnato lei. In un barattolo la potete Se non avete sistemare. la sacca a poche, utilizziamo, lasci questo pochino di impasto, ne facciamo qualcuno con le mani, in modo che se la persona che ci seguono non hanno la sacca a poche possono fare lo stesso questi dolcetti. Sistemiamo i pasticcini nella teglia. Sistemiamo il Vedete, nostro. l'impasto è parecchio duro, non è semplice farli con la sacca a poche. Ora vi faccio vedere come si fanno senza la sacca a poche. Però con la sacca a poche vengono così. Vengono graziosi. ricci, però anche in quel modo non sono male. Vediamo. Diamo un po' di impasto, Sì. facciamo una pallina, Sì. la spezziamo un pochino, la passiamo nello zucchero semolato, la mettiamo nella teglia e gli facciamo un buchetto. E in questo buchetto poi inseriamo la mandorla.
intera. Ecco, questo è il nostro dolcetto fatto senza l'uso della saccharoscia. I pasticcini. Cosa ci dobbiamo mettere, Robby? Una mandorla. Anche in questi, vero? Sì. Facciamo i pasticcini. Si bornano a 180 gradi per 10-15 minuti, massimo 15 minuti. Ricordiamo che devono diventare Biondi. appena biondi come me. Lo stesso colore dei miei capelli, vedete? Biondi. Guarda, Robby! Guardate, Che belli biondi che sono! Ma sono bellissimi! Come i capelli di Irene! Vediamo, tiriamo La Sicilia? Il morso, Si sentono tutti i sapori. limone, cannella Mandorle. e mandorle. Un'esplosione di sapori. Di mille sapori. Ma dobbiamo utilizzare le mandorle Ci del devo nostro scaldare. sito? si aprono, si mettono nell'acqua bollente per qualche minuto E si dove spellano. la pellicina oscura e diventano in questo modo. Basta poi metterli in un mixer nel bimbi per qualche minuto a una certa velocità e diventano farina. E sono ancora più buone della farina che si acquista. E quindi utilizzate le mandorle del nostro sito www.sicanisolidaleshop.com Sono biologiche e del nostro territorio. a chilometro zero. Potete trovare le nostre mandorle o i nostri pasticcini, se avete tempo di farlo, sul nostro sito. Sicanisolidaleshop.com. Commentate i nostri video e seguiteci. E poi seguiteci sui social. TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. Spolliciate. Policiate. Mettete like. Like.